Porto Empedocle, domenica prossima 25 novembre all'Hotel dei Pini dalle ore 10 alle 13 si svolgerà un convegno sul tema stalking e condotta persecutoria, aspetti psicologici, sociologici e disfunzionali. La rappresentazione sui media e sui social con 3 crediti formativi non deontologici per la partecipazione dei giornalisti. Dopo i saluti del cavaliere Pietro Sicurelli, presidente dell'ANCRI, l'Associazione Nazionale dei Cavalieri al Merito della Repubblica, che organizza l'evento insieme al comune di Porto Empedocle, interverranno anche la sindaca Ida Carmina, l'assessore comunale alla cultura Stefania Laporta, relazioneranno il magistrato Salvatore Cardinale, l'esperta in scienze forensi e criminologiche Iva Marino ed il sociologo e docente universitario Francesco Pira. Modera la giornalista professionista e scrittrice Daniela Spalanca. Ascoltiamo in proposito lo stesso Francesco Pira. Ancora una volta l'ANCRI, dopo il seminario sui diritti dei bambini, si ripropone come interlocutore fortissimo per discutere di argomenti di grandissima attualità. L'Associazione Nazionale degli Insigniti al Merito della Repubblica Italiana, presieduta dal Cavalier Pietro Sicurelli, ha organizzato per domenica a Porto Empedocle un importante seminario in cui si parla di stalking e condotta persecutoria. Sono felice di essere tra i relatori insieme al dottor Salvatore Cardinale, magistrato di grandissima esperienza e sicuramente un relatore di altissimo livello, così come la dottoressa Iva Marino, psicocriminologa, esperta in scienze forensi e criminologiche. L'evento sarà coordinato dalla giornalista Daniela Spalanca. Non saranno esaminati soltanto gli aspetti psicologici, giuridici, sociologici e disfunzionali, ma si parlerà di un altro aspetto di cui mi occuperò personalmente, cioè quello della rappresentazione sui media e sui social di queste condotte persecutorie. Argomento quindi di grande attualità, perché poi alcuni di questi aspetti possono poi degenerare e possono addirittura diventare femminicidio.